Ricordami, era così bello accarezzarti il viso, le guance, i tuoi ricci capelli, era così bello baciarti la fronte, il naso, le labbra, era così buono il tuo odore unico, il tuo sapore caldo, il tuo cuore, era lo so, ma nel mio cuore il futuro è ancora da scrivere.